Andiamo a leggere il campo completo di partenti di questo Gran Premio Città di Cesena femmine. 1 Brigitte Rock, Giampaolo Minucci, 2 Bella Winner, Massimiliano Castaldo, 3 Bahamia, Federico Esposito, 4 Belena Jack, Davide Angeletti, 5 Bangladesi, Andrea Farolfi, 6 Bonville Gifont, Antonio Velotti, 7 Bonton GSO, Antonio Greppi, 8 Beautiful Day, Edoardo Locisano, 9 Babirussa Jet, Roberto Vecchione, 10 Brooklyn Lux VP dell'Annunziata, 11 Bailar Contigo, Marco Stefani. Allineamento completato e autostart che accelera. E sono molto veloci Bahamia con largo Bonville Gifont, insiste Bonville Gifont all'attacco di Bahamia che difende la posizione lungo i birilli, rientra all'avversaria, si installa il comando, Bonville che ci riprova, alla fine Bahamia probabilmente anche in maniera accondiscendente manda via Bonville Gifont che passa dopo 200 metri in 14,4. Bonville Gifont in vantaggio nei confronti di Bahamia, Brigitte Rock terza alla corda, a precedere Bonton GSO, c'è il Dai e Vai, ripassa Bahamia nei confronti di Bonville Gifont. Brigitte Rock che rimane terza a una ventina di metri con allo scoperto Bangladesi, si muove in mezzo alla pista Bella Winner, lungo i birilli ancora Bonton GSO a precedere Belena Jack, quindi Beautiful Day al largo il resto del gruppo con alla retroguardia Bailar Contigo e Brooklyn Lux. 44 per i primi 600 metri di corsa, risalita esterna da parte di Bella Winner che va a portarsi a lato di Bahamia. Dopo 800 metri passati in 59,8 in totale relax, la dritta di là con Bahamia che riprende in mano e Bella Winner che accompagna Bangladesi in pariglia, Bonville Gifont chiusa lungo i birilli, ancora Brigitte Rock alla corda con Beautiful Day in terza pariglia esterna, a precedere Babirussa Jet. Ultima all'esterno è sempre Brooklyn Lux che stampa alla corda Belena Jack alla retroguardia estrema, Bailar Contigo. Chilometro in 1.16,1 e 1.200 che con un paletto in 15,5 vanno via in 1.31,4. Si viaggia ancora molto piano con Bahamia che gestisce, Bella Winner all'esterno che non preme, in pariglia Bangladesi, lungo la corda Bonville Gifont, ancora Brigitte Rock, smuove le acque Roberto Vecchione con Babirussa Jet, viene in terza ruota e cerca di far accelerare Bahamia e Bella Winner, insiste Babirussa che cerca di portarsi sulle prime, lungo la corda c'è sempre Bonville Gifont in pariglia Bangladesi, accelera decisa ora Bahamia che fa un paletto in 14,1, è attaccata al largo mentre galoppa Babirussa, al largo c'è Bella Winner, lungo la corda Bonville Gifont, ancora Bangladesi e Brigitte Rock, la retta d'arrivo con Bahamia in vantaggio, prova ad andare di dentro Bonville Gifont, al largo Babirussa, al largo Beautiful Day, ma nel finale Bahamia che controlla e viene a vincere nei confronti di Beautiful Day che finisce a bomba e va a costringere alla fotografia Bonville Gifont. 28,5 la chiusa dopo il dive iniziale, si è permesso i propri comodi Bahamia che ha chiuso fortissimo e si è staccata nel finale da Bonville Gifont alla corda e dal super finish esterno da parte di Beautiful Day. Il successo in arrivo è tutto per Bahamia, Federico Esposito e Alessandro Gocciadoro che portano al successo la portacolori del signor Girolamo Casella, il successo della figlia di Maraja, mentre per il secondo posto è Beautiful Day a giustiziare Bonville Gifont con finale ad effetto la leva di Alessandro Gocciadoro, quindi accoppiata di Alessandro Gocciadoro con Edoardo Locisano che porta Beautiful Day al secondo, terza Bonville Gifont con Antonio Velotti 3,86, l'ordine arrivo molto probabile della settima, il Gran Premio Città di Cesena femmine.